Ciao, sono Luca De Martino, partecipo a questa collettiva d'arte a Gragnano, nell'antica fabbrica Liguori, con 4 opere. La prima è il ritratto di mia figlia Angelica mentre dorme. Il quadro si intitola Angelica prima del risveglio, Nole su tela. Da quest'altro lato abbiamo il ritratto di mia moglie Paola, realizzato con un'unica linea di sabbia nera del Vesuvio. Il profilo è su un fondo di sabbia bianca della Sardegna. Su quest'altra parete invece ci sono 2 quadri olio su tela rappresentanti. Il primo un carretto ambulante tipico di Gragnano, 2 fratelli che svolgevano la loro attività tra via Pasquale Nastro e via Roma. Da quest'altro lato, sempre un olio su tela, è un Pulcinella che passa a Castellammare di Stabia, diretto al Sorrento, e si vede il Golfo di Napoli visto da Castellammare. Siamo presenti alla mostra fino al 28 luglio, vi aspettiamo.